Buongiorno a tutti, ciao a tutti, vi presento Albano e Romina Ecco a voi Giorgina Ciao a tutti quanti Allora, oggi facciamo un piattino molto delicato, molto buono E' un po' difficile per la verità Però voi mi spingete sempre a dar massimo E io oggi provo a fare questo piatto davvero massimo come sempre Voi Giorgina vi direi a ingredito Aspettate, fermi, buoni, fermi tutti Avete visto tutti quello che ha fatto Giorgina stamattina? Voi pensavate che noi si prepariamo? No, è tutta realtà, cioè in diretta così, al volo Capito? E ho svegliato che stava così Così stamattina, no? Io ho detto a voi, guarda che devi andare Ah sì sì, si è alzata Perché quando lei si è alzata, dico pietà del Dio Con il tsunami, non gliela può parlare Venuta in cucina, aperta il coso, ha fatto caschare il zucchero e se neita Questa è Giorgina Dai, io Giorgina, io assi amici che si mangiamo oggi C'è un po' in difficoltà, Giorgina, per gli ingredienti Dai, io Giorgina, te vergognate Allora, olio, ostriche Poi abbiamo acqua di ostriche Champagne, prezzemolo E crema di ostriche con cetriolo e prezzemolo Oh, però oggi facciamo Una cottura un po' diversa dal solito della pasta Allora che facciamo? Abbiamo fatto bollire l'acqua della nostra pasta Andiamo a mettere i nostri spaghetti E aspettiamo la cottura A questo punto, ricordate sempre di togliere gli spaghetti prima Andiamo a scolare i nostri spaghetti E li mettiamo nella padella senza nulla Vedete? La padella, logicamente, l'ho fatta scaldare un pochino Vi faccio vedere il perché adesso E vi faccio vedere il perché Giorgina, che dici, Giorgina? Che dico? Che ne combino uno più di Carlo in Francia Che dico? Eh amore, ma io sono abituato Io sono abituato Loro no Adesso andiamo a mettere Vi ricordate l'acqua delle ostriche? Olè Oh, meravigliosa creatura Questo sì perché facciamo Una cottura a crudo, tutto a crudo Perché sennò perdiamo il sapore del mare Del mare, delle nostre ostriche Grazie sempre a Michelino Fisch Vedete? A questo punto Andiamo a mettere il nostro champagne Oh Facciamo insaporire gli spaghetti Nel frattempo lo champagne sfuma Vedete? Vedete? Sta sfumando Adesso prendiamo Sempre l'acqua di cottura Che io ho lasciato là Non ve la dimenticate mai E andiamo ad aggiungere un po' di acqua di cottura E facciamo finire la cottura negli spaghetti Voi che sarete a fare una domanda Ma perché ho gli occhiali Arbano? E ora ve lo dico Perché questa è un po' l'ho detta Perché ero concettato su quella di stamattina Ma ieri sera Stanotte Quando io sono andato a dormire Perché ho preparato anche un'altra sorpresa Oltre il vestito di domani sera Vi ho fatto un'altra sorpresa Giorgina è venuta tranquillamente a letto Come il suo fare Si è buttata sul letto come una farfalla E mi ha rotto gli occhiali Allora stamattina Per farsi perdonare Gli ho detto Amo va a comprare gli occhiali Guardate gli occhiali che mi ha preso D'Arbano e Romina Ci sei bene Dell'anni 72 Vabbè è normale Sono spartano io Sono carini Giorgi inquadra qua che stiamo a fare Vedete Andiamo sempre a fare La solita cosa nostra L'acre La cremeria Adesso andiamo a buttare Un po' di prezzemolino Il nostro amato prezzemolino A pioggiarella E poi E poi E poi E poi Te voglio bene Te voglio bene Andiamo a buttare la nostra crema Alle ostri che vedete Olè E andiamo a fare Il nostro Tram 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 E aspettiamo la cottura Facciamo la nostra cremeria Un filino del nostro olio Ma un filino proprio Così a crudo Perché questo è un piatto tutto a crudo E andiamo a girare A girare Felicità La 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 Oggi è preso felicità Mi ha comprato occhiane Arbano Che vuoi che canto Ramazzotti Guardate che meraviglia Ragazzi Ragazzi Il profumo è spaziale Mamma mia Fateli questi Vedete Si nuota Andiamo Dove il mare è più blu Andiamo Andiamo con la nostra motonave Guardate Il gioco È fatto ragazzi Adesso dove andiamo A fare il nostro A di rimpiattare Regà Ve lo dico Oggi è complicata una cifra La cosa Non so che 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 Esce fuori No Ci proviamo però Proviamo a fare qualcosa di carino oggi Perché questo piatto ragazzi Merita veramente tanto Non per chi lo fa Ma veramente Per la grandezza Secondo me Del piatto proprio Ma un piatto poi comunque semplice Non è un piatto sai Elaborato Elaborato È semplice Però È un piatto importante Dove mentalmente Mentalmente È tanta roba No No vabbè No vabbè Aspetta aspetta Che non l'hanno visto loro Suo giro no Suo giro no Suo giro Suo giro Ti sei superato No ma che me sono superato Se superano loro Io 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 Sono l'ultima ruota del caro Anzi Il caro è pure bucato Non c'ho manca il caro che come C'ho il caro che come De legno io De pietra amore De pietra De pietra C'ha ragione E ho capito Io pure ogni tanto Con sui occhiali Aromi Nella power Non ce vedi Non ce vedi proprio Che becca Dessi spicci Ma che bello No Non lo so ragazzi Veramente non so cosa sto facendo Io ve lo dico Ve lo dico proprio sinceramente Io non so che sto a fare Non lo so perché Sono catrinalina A 7200 Quindi non mi chiedete Quello che sto facendo La cremina sopra Gli spaghettini No ma non lo so che sto a fare Guardate le mani ragazzi Non ve lo dico Fuggire Cioè io sono spartano Lo sapete che ve lo dico Tutto Cioè non è che mi faccio I problemi Però Non lo so perché Sono soddisfatto pure io Cioè nel senso Mi è riuscito a fare Una cosa del genere Per me È pazzesca Cioè mi date una forza Incredibile Una cosa paranormale Non lo so Chiamatela come vi pare Paranormale Paranormale si dice Dipende quello che puoi dire Ma che ne so che voglio dire Ma con loro come fai A capire quello che vuoi dire Ma forse tu non te le rendi conto Cioè tu forse Non te le rendi conto Che stanno a farsi i ragazzi Stai mettendo la cremina Intorno al piatto No la voglio spostare La voglio mettere qua La vuoi si sembra bene Sì voglio cercare Ti fa qualcosa Di tipo spartano Messa un po' così Buttata lì Capito Cioè Nel senso Senza Senza Se a fare troppi decori Decoretti Questo è un piatto ragazzi Che Cioè Mi è stata A far diventare Voi Non lo so Guardate Non lo so Non so che dirvi Perché sono emozionatissimo Quello che è successo Con questo piatto Non lo so manco io Lo so proprio Che bello Bravo Ragazzi Io Io sono emozionato Non lo so Guardate voi Non so che dirvi Non so Non c'ho parole Mi posso solo Dicare che c'è Ok Arbano Arbano Romina Power Senti ma l'assaggi Ma che si a dire Ma che si a dire Ma che si a dire Se l'assaggi Con questo spaghetto Dico Ma davvero Ma davvero Famo Anche perché C'è di di com'è Almeno capiscono Il sapore Madre di Dio Special È rimasto senza parole Ragazzi Ragazzi Mi credete Se vi dico una cosa Ve lo giuro Il mare Sentite solo il mare Sentite proprio Il retrocusso Il mare L'ostrica Cioè È una cosa pazzesca Ve giuro Ve pioio l'ostrica Ve pioio tutto Però fateli Fateli perché È una cosa Una cosa Spaziale Io vi ringrazio Sempre a tutti Poi ci vediamo Stasera Non vi scordate Domani Appuntamento Di domani Che ve cucino Mascherato Voglio Ragazzi Permettetemi una cosa Fatemi ringrazia A Michelino Fische Per queste ostriche Perché è veramente È una cosa Una cosa Pazzesca Grazie a Michelino Che mi fa l'ince facile Grazie Un bacio a tutti Ve vogliamo bene Non ci abbandonate A dopo Ciao a tutti Ciao a tutti